siamo con Franco Di Miceli di Cantine Patria, questa splendida cantina che vi invitiamo a visitare e dove quest'estate si è svolto il Wine Lover Fest. Questa di stasera è l'ultima straordinaria serata. Noi le chiediamo, Franco, un bilancio di quest'estate, di questa manifestazione. Ma io sono abbastanza soddisfatto perché finalmente abbiamo raggiunto il meglio e il massimo, soprattutto che può dare il territorio. C'è tanta bella gente che gli piace il vino, ma soprattutto gli piace l'arte. Penso di essere stato capace di unire, come negli anni passati sono stato capace a rimettere la viticoltura e l'enologia in questo territorio che ora lo scopre il mondo, e quando l'ho scoperto io nessuno ci credeva. Ora praticamente è una cosa realizzata, come pure l'anfiteatro, perché il vino è cultura. Il vino praticamente permette di raccontare quello che è il territorio e la storia, però se nel territorio non si raggruppa la gente per fargli capire cos'è il turismo, perché il turismo deve servire a unire tutti, non deve servire per spogliare la gente che viene praticamente nel territorio per fargli passare il tempo e creargli problemi. Noi gli dobbiamo dare massima soddisfazione, dobbiamo essere coerenti, compatti, competitivi. Difatti, come ben vedete, stasera ci sono 9 aziende che si prestano alla degustazione dei vini. Per me significa una grossa vittoria, perché qua c'è bravura, competizione, storia, realtà, perché l'Etna sono le contrade, è inutile nasconderci, ma la bravura sta nell'uomo, nella capacità praticamente di far conoscere al mondo quello che è il territorio. E quindi se il territorio non viene conosciuto prima da noi, facendo squadra, logicamente non si può parlare di turismo. Io credo molto, ci ho investito molto e sono soddisfatto perché stasera sarà una serata, diciamo, di cui sono orgoglioso, perché ci sono persone che vengono da tutte le parti della Sicilia e mi rendono grande, ma io non voglio essere grande, è il territorio che è grande, che si deve prestare soprattutto ai turisti. Grazie.